Ciao ragazzi! È da parecchio tempo che non parlo di vampiri. È pur vero che negli ultimi anni sul grande e piccolo schermo hanno avuto più successo gli zombie, ma queste figure avide di sangue continuano a popolare l'immaginario collettivo. In particolare Dracula, un personaggio creato da Bram Stoker nel 1897. Sarà lui il protagonista del video di oggi, ma la storia che vi racconterò sulla sua origine differisce sicuramente da quella che credete di conoscere. Stoker si ispirò unicamente a Vlad Tepes per dare vita a Dracula, o forse la verità potrebbe essere un'altra. Ecco quindi la vera origine di Dracula, la storia che nessuno ti ha mai raccontato. Chiariamo prima di tutto che Bram Stoker non fu l'inventore della figura del vampiro. Moltissime culture primitive credevano a questi esseri molto prima che lo scrittore pubblicasse la sua opera Dracula. Nel 1800 in Grecia, per esempio, esisteva la credenza che tutte le persone rosse di capelli potessero cibarsi di sangue, e per questa ragione vennero addirittura uccise vittime innocenti. Ad ogni modo, la culla dei vampiri è sicuramente l'attuale Romania. Infatti si è sempre creduto che Dracula non fosse altro che Vlad III di Valacchia, conosciuto come l'Impalatore, membro dell'Ordine del Drago, fondato per proteggere il cristianesimo nell'Europa orientale. Vlad era spietato, dotato di una brutalità senza precedenti, e la sua terribile reputazione si diffuse in tutta Europa. Nell'opera di Stoker si parla di un personaggio che lascia la Transilvania per raggiungere l'Inghilterra. Quindi, come non pensare che Bram si riferisse proprio a Vlad III? Eppure, ci sono alcuni indizi che potrebbero mettere in discussione quest'idea. Il famoso romanzo, inizialmente, non si intitolava Dracula. Di fatto, il manoscritto originale venne intitolato semplicemente Il non morto e il protagonista chiamato Conte Vampir. Questo significa che almeno al principio Stoker non l'aveva messo in relazione con Vlad. Nel 1998 poi Elizabeth Miller, una delle più grandi studiose di letteratura alla Memorial University di Newfoundland, pubblicò un saggio dove mostrò che Bram Stoker non possedeva delle profonde conoscenze sulla biografia di Vlad III. Sicuramente lo conosceva, ma non così bene come si è sempre creduto. Allora, da dove potrebbe venire la storia di Dracula? Ed è un altro articolo, pubblicato nel 2010 da Bob Curran, professore di storia e mitologia celtica all'Università di Ulster, che ha fornito una possibile risposta al quesito. Per chi non lo sapesse, Stoker era irlandese, ed è molto probabile che, almeno in un primo momento, si sia ispirato alla leggendaria storia di Abertach, un capo irlandese del V secolo, noto per le sue abitudini di cibarsi del sangue dei suoi nemici e dei suoi sudditi. Ecco la leggenda che lo vede protagonista. Nel XVII secolo, Geoffrey Keating riportò per iscritto per la prima volta una leggenda popolare profondamente radicata nella mitologia celtica. La sua opera, Fondamenti per la conoscenza dell'Irlanda, è considerata per lo più fiction, ma di Abertach ne parla come di un personaggio storico realmente esistito. Come già detto, era un signore della guerra, governatore di un piccolo regno situato nell'attuale zona di Garbach, in Irlanda. Era molto temuto dalla popolazione locale, visto che lo si riteneva in possesso di poteri magici. La paura nei suoi confronti portò la popolazione a chiedere aiuto al capo di un regno vicino, dal nome Cathain. Se fosse stato in grado di ucciderlo, il regno di Abertach sarebbe finito nelle sue mani. E così fece. Cathain riuscì ad assassinarlo e lo seppellì, in posizione eretta, così come da usanza nel caso di un capo celta. Ma durante la notte, Abertach emerse dalla sua tomba, recuperò le forze cibandosi del sangue di uno dei suoi sudditi e iniziò la caccia a Cathain. Quest'ultimo però riuscì nuovamente ad ucciderlo e lo seppellì una seconda volta. Ma anche in questo caso, Abertach ritornò, ancora più assetato di sangue rispetto a prima. Non sapendo più come liberarsene, Cathain chiese consiglio ad un religioso, che gli svelò che il suo nemico era un Marbeo, un morto vivente, e che per farlo uscire di scena
avrebbe dovuto seppellirlo a testa in giù e trafiggere il suo cuore con una spara di legno. Seguito il suo consiglio, finalmente il terribile Abertach fu sconfitto per sempre. Tra l'altro, questa storia fu recuperata secoli più tardi da Patrick Weston Joyce, che la riportò nella sua opera The Origin and History of Irish Name of Places, esattamente 12 anni prima che Bram Stoker pubblicasse Dracula. E curiosamente, la parola celta Dracula significa sangue corrotto e si crede che sia a partire dalla stessa che Stoker scelse il nome che avrebbe dato al suo personaggio. Il fatto che si tratti di una parola celta potrebbe essere un ulteriore indizio che la leggenda da cui ha preso ispirazione non provenisse dalla Romania. Chiaramente questa è solo un'ipotesi, formulata però da studiosi che hanno investigato per moltissimi anni sull'opera di Stoker. C'è da dire che nella versione finale del racconto sicuramente un riferimento a Vlad III esiste. Voglio dire, il fatto che Dracula sia originario della Transilvania non può essere un caso, ma questo non significa che sia stato unicamente lui ad aver fornito a Stoker gli elementi per creare la sua opera. Personalmente, credo che l'origine di Dracula sia da ricercare in tutte le leggende di vampiri note in Europa ai tempi in cui ha vissuto lo scrittore. Mi sembra più che normale che un autore tragga ispirazione da più fonti e non solo da un unico episodio o un unico personaggio. Quindi, il vampiro più famoso della storia sarebbe l'incarnazione di più figure, e non solo di una, come hanno sempre voluto farci credere. Ma tu cosa ne pensi? Quale credi sia davvero l'origine di Dracula? Fammelo sapere in un commento. Se ti è piaciuto il video, iscriviti al canale, lascia like o condividilo con i tuoi amici. Un saluto e al prossimo video dell'Inspiegabile.